la vedo dove è qua si si sono due guardate all'altro ho bruciato il soldato nemico in arrivo il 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 Grazie a tutti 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 Super Grazie a tutti Grazie a tutti Dov'è da te? Ah si No è da me Uno è da... Uno è qua Lo vedi? Sono tutte e due da me Tu sei verde Io sono il blu Guarda bene Mi ha fatto il terzo E... Un'altra... E' da me... Grazie a tutti